cosa più bella del mondo, Johnny è unica. Conico, ma capito? Però così, Gasparì. Cosa fa ancora lì? Cos'è? La stiamo aspettando per la trattativa. La trattativa? Vamos. Purtroppo, io ho fatto un corso di spagnolo in Spagna, peraltro completo, e solo che l'ho fatto a Barcellona. E là è la lingua del catalano, che sarà poi la lingua del futuro per gli affari, per cui sa, non è la stessa cosa. Che cosa, il catalano? Sì. Gasparini, lei è più cretino di quanto pensassi. Voilà, che tal? Perché Gasparini pensa che fortuna. Pare che Fernandez sia proprio di Barcellona. Ma no! Ma sì! E da quanto ho capito, il catalano è la sua lingua madre. Madre, proprio. Così potrete capirmi, no? Che fortuna! Come si dice grosso guaio in catalano? Sarà guaio. Sensil senza filatan prima. Oddio! Ma se deve essere, gli ha detto dilatan prima. Dilatan prima lei. Che significa figlio tan prima sarebbe. Ma davvero mi stai insultando? No. Come no? Allora, senta Fernandez, adesso mi ha veramente stufato. Guardi che cosa faccio del suo contratto. Olè! Se tu asperi! Se tu avessi un figlio capiresti. Che saresti disposto a strapparti il cuore. Se a lui ne servisse uno. E con papà abbiamo fatto questa scelta. Cuore per cuore, vita per vita. Anche per la tua, naturalmente. Come ti comporteresti se i figli che tu stessa hai dato la luce per farti e farli felici ti rifiutassero? Ci vogliono le palle d'acciaio. Cosa le fa pensare che io non le abbia? Non ha visto la foto allegata al curriculum? Vaga. Può darsi che mi sia sbagliato sul suo conto, sa? Ma mi dica, lei, che cosa sarebbe disposto a fare per questo posto? Sono convinta che l'idea se l'è fatta. Stia tranquillo, non dirò niente. Ma voglio sapere la verità. L'ipotesi più probabile è che sia affetto da encefalite e aiutarci. Oh, encefalite. Mi dispiace. Come lei saprà, è un male che non dà scampo. E chi ha fatto la diagnosi? Sono stato io. I sintomi sono molto chiari. Ho parlato anche con il dottor Lucchesi. E concordo. Mi dica la verità, dottore. Il dottor Lucchesi gli ha detto di non dire niente alla fidanzata e alla madre.